Gol! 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 Chi ha segnato? Balloturé! Balloturé! Vai! Vai Milan! Vai Milan! Vai Milan! Sì! Sì! E vai! E vai! E vai! Non meritavamo! Vai Milan! Vai Milan! Balloturé! Come ho detto! Vai! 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 E sono tre! E vai Milan! E vai Milan! Incredibile! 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 E vai! E vai! E vai! E sono tre! E sono tre! Era il 93esimo! Era tutto finito! Poi! E poi la vittoria! E poi la vittoria!